Ciao a tutti ragazzi e ben ritrovati per un nuovo video su Twister Android. Io sono Michele ed oggi andremo a recensire la GT 9009, l'Action Cam top di gamma di casa Crosstour. Prima di iniziare vi ricordo che se volete vedere altri contenuti di questo tipo non dovete fare altro che lasciarmi un commento qui in basso. Se ancora non l'avete fatto iscrivetevi al canale, mettete un bel mi piace al video e condividetelo per far sì che il maggior numero di persone possa vederlo. Se vi va, unitevi al canale Telegram non solo per rimanere aggiornati sulle novità future, ma anche per scoprire codici sconto che ogni tanto cerchiamo di pubblicare. Bando alle ciance, andiamo a vedere più da vicino questa GT 9009 della Crosstour. Il prodotto giunge in una scatola di cartone rigida ben protetta da urti e danneggiamenti, con sovraimpresso nella parte superiore l'immagine dell'Action Cam, il nome dell'azienda in alto a sinistra e in basso alcune caratteristiche tecniche. Un forte impatto visivo che mette in luce fin da subito le feature dell'Action Cam. Come potete vedere, la GT 9009 offre una risoluzione massima fino a 4K a 60 fotogrammi al secondo e porta in dote un microfono esterno del tipo lavalier provvisto di porta micro USB, un plus ultra niente male, ma che al contempo limita la possibilità di alimentare l'Action Cam con un power bank durante l'uso. Quindi, usufruendo del microfono esterno, potremo fare affidamento esclusivamente sulla carica delle due batterie, mentre sul lato lungo trovano posto altri dettagli inerenti all'Action. La GT 9009 è dotata di un display touch da 2 pollici che ci consentirà di muoverci tra le diverse voci del menu molto più agevolmente, senza dover fare ricorso ai pulsanti fisici. La sensibilità del touchscreen dell'Action Cam, per ovvie ragioni, non potrà mai essere paragonata a quella di uno smartphone, quindi per poter districarsi agevolmente c'è bisogno di molta pratica, soprattutto se è la prima Action Cam che avete tra le mani. La Crosstour GT 9009 ha anche un telecomando per il controllo da remoto, per avviare o fermare la registrazione video, oppure per poter scattare fotografie senza dover per forza toccare l'Action Cam con le mani. È bene precisare che non si tratta di un telecomando impermeabile, quindi non potrà essere utilizzato in acqua. Come già visto sulla SJ6 Legend, anche la Crosstour GT 9009 dispone di una custodia impermeabile che consente di utilizzarla in acqua fino a 40 metri di profondità. Supporta un'espansione di memoria tramite scheda microSD fino a 128 GB di classe A1-U3. Non è possibile regolare l'angolo di visione perché è impostato di default a 170 gradi, ma dispone sia della stabilizzazione elettronica dell'immagine, che dovrebbe lavorare fino alla massima risoluzione disponibile, che della correzione della distorsione della lente, funzioni che queste potranno essere attivate alternativamente. Come avete avuto modo di vedere con i diversi oggetti qui presenti, possiamo affermare senza ombra di dubbio che la dotazione di accessori della Crosstour GT 9009 è molto completa, provvista anche di manuale di istruzioni tradotto nelle diverse lingue, tra cui anche quella italiana. Spero che la traduzione sia abbastanza corretta, perché è una lettura che consiglio assolutamente di fare a tutti coloro che si affacciano per la prima volta nel mondo degli action. Leggendo il manuale potrete non solo apprendere le varie funzioni e modalità presenti nell'Action Cam, ma al contempo capire tutto quello che possono fare questi Action Cam. Tra gli accessori in dote alla Crosstour GT 9009, oltre al telecomando di cui vi ho accennato poco fa, vi è la fascetta per indossare il telecomando al polso, mentre le altre potranno essere utilizzate ad esempio
per fissare i supporti al casco. Vediamo se li trovo. Eccoli qua, sono ben due, in quest'altro sacchetto. In un'altra bustina vi sono i classici adesivi assieme a delle fascette in plastica e in metallo e al panno per la pulizia della lente. Tra i vari accessori disponibili c'è anche una guaina protettiva in plastica per usare l'action cam con il cavalletto. Nella dotazione di accessori vi sono anche diversi supporti che riescono tutto sommato a soddisfare le esigenze della maggior parte degli utenti. Oltre alle due batterie targate Cross Tour da 3,7 volts e 1350 Ah che dovrebbero riuscire a garantire una discreta autonomia. Vi è anche il microfono di tipo lavalier da collegare alla porta micro USB come accennato all'inizio, una clip da cintura, il supporto da manubrio per la bicicletta, il cavo USB, micro USB che serve sia per collegare l'action cam al PC sia per ricaricare la batteria. Invece questo è lo sportellino di ricambio per la custodia subacquea, che come sempre è forato in queste due parti per registrare un audio migliore, col microfono integrato. Montando questo sportellino sulla custodia subacquea perderemo l'impermeabilità della stessa. Quindi, se usata in combinazione con questo sportellino, non potrà più essere usata in acqua. Vedo che manca lo sportellino sensibile al tocco, che consentirebbe di usare il touchscreen anche in acqua al posto dei pulsanti fisici, ma non è stato incluso nella dotazione di accessori. La custodia subacquea è quella classica in dote ad altre action cam. La qualità costruttiva della Cross Tour CT9009 è più che buona. Sul pannello frontale sono collocati il pulsante di accensione e spegnimento e la lente. Sul lato destro trovano posto i forellini per il microfono integrato, lo slot per schede micro SD, la porta micro USB e quella micro HDMI. Sul retro il display da 2 pollici che, come vi dicevo in precedenza, è completamente touch. In basso a sinistra, al lato del display, vi sono 2 indicatori LED che segnalano rispettivamente il funzionamento e la carica. Sulla sinistra i 2 tasti su e giù che consentono di scorrere tra le varie funzioni dei menu oltre a gestire il microfono. Mentre sulla parte superiore è posizionato il pulsante dell'otturatore che al contempo consente anche di confermare le scelte dei vari menu presenti all'interno, affiancato da un indicatore a LED che mostra lo stato del wifi. Capovolgendo l'action cam si può notare il foro filettato per adoperare l'action cam con il cavalletto senza dover ricorrere ad altro. Poco più in là il coperchio per accedere al vano batteria, coperchio che mi ha un po' deluso per usabilità e robustezza se confrontato con altri come quello della SG6 Legend. Ora, dopo aver inserito la batteria e chiuso lo sportellino, possiamo accenderlo per scandagliare l'action cam nei minimi dettagli. Come c'era da aspettarsi, al primo avvio dovremo impostare la lingua madre. Una volta selezionata ci toccherà impostare la data, oggi è il 22 settembre del 2021 e come vi anticipavo poco fa, tutte le impostazioni possono essere regolate molto semplicemente, pigiando il display touch senza dover fare ricorso ai pulsanti fisici. Proseguendo potremo regolare l'ora. Dopo aver impostato i vari parametri dovremo cliccare sulla spunta qui in basso e come per magia comparirà il messaggio configurazione completata che ci consentirà di accedere alla videata principale di default che, come è possibile vedere, mostra la modalità video indicata qui in alto a sinistra, mentre in alto a destra abbiamo il microfono che al momento è attivo ma può essere disattivato velocemente premendo il pulsante con l'icona della freccia verso il basso collocato sul lato destro della nostra CT9009. Naturalmente per riattivarlo dovremo premere nuovamente lo stesso pulsante. Al lato del microfono vi è l'indicatore della batteria. Sul lato destro troviamo le 2 icone per lo zoom. Pigiando la lente in alto, ovvero quella con al centro il simbolo del più, potremo avvicinare l'immagine fino a 8 volte. È bene precisare che è uno zoom digitale e non ottico. Ciò significa che più ingrandiamo l'immagine avvicinando sempre più il soggetto, più perderemo in qualità. Mentre premendo la lente in basso dove è posizionato il segno meno, ci allontaneremo dal soggetto. Proseguendo in basso a sinistra potete notare il simbolo play, che se premuto mostrerà non solo le ultime riprese, ma permetterà anche di scorrere velocemente all'interno della galleria per visionare filmati e foto salvati sulla micro SD.
come anche cancellare, cosa che naturalmente adesso non è possibile fare perché non ha ancora inserito una scheda micro USB. Tornando indietro al centro del display sulla risoluzione in basso è possibile conoscere la modalità in cui ci troviamo, che di default è impostata su normale a 4K per 1820x2160 a 30 fps. Cliccando sulla risoluzione comparirà un menu rapido che ci mostrerà le altre modalità video presenti, oltre a quella normale. Sarà possibile avviare una registrazione in loop, catturare dei timelapse, registrare video a rallentatore o velocizzarli e attivare il wifi, condizione indispensabile per poter connettere l'Action Cam al nostro dispositivo mobile, smartphone o tablet e poter visionare così in realtà tutto quello che cattura la CT9009 grazie all'applicazione dedicata Smart DV, disponibile per entrambi i sistemi operativi Android e iOS. Ritornando alla schermata precedente è possibile notare all'estrema destra il simbolo della rotellina per accedere al menu impostazioni che varierà di volta in volta in base alla modalità in cui ci troveremo. Ora ci troviamo nella modalità video normale e disporremo delle seguenti impostazioni. La prima che potremo impostare è la qualità della risoluzione video che, come vi avevo annunciato durante l'unboxing, può essere impostata a partire da 4K a 60 fotogrammi al secondo fino a 720p a 60 fotogrammi al secondo. Si potranno impostare anche tutte le altre risoluzioni intermedie disponibili. Come si può notare, ve ne sono diverse. Tornando indietro, vediamo che la seconda opzione ci consente di attivare oppure disattivare il microfono e, come già visto in precedenza, si può fare direttamente dalla schermata principale. La terza impostazione del menu ci consente di scegliere l'esposizione che potrà essere regolata tra -2, il valore più basso, fino a +2, quello più alto. Impostando l'esposizione su valori negativi diminuiremo la quantità di luce che colpisce l'obiettivo, ottenendo così immagini più scuri, mentre optando per dei valori positivi è vero che godremo di molta più luminosità in condizioni di luce scarsa, ma al contempo un maggiore rumore video che rende l'immagine più granulosa. Consiglio vivamente di impostare il parametro con molta cautela per evitare di rovinare le immagini. Andando indietro vi sono altre 3 opzioni all'interno della seconda schermata del menu impostazioni. Potremo attivare oppure disattivare la stabilizzazione elettronica delle immagini, che lavora alla massima risoluzione disponibile, ovvero fino a 4K a 60 fotogrammi al secondo. È bene ricordare ancora una volta che non è possibile usufruire al contempo sia della stabilizzazione che della correzione della lente, ma andranno alternate una o l'altra. Poi, tornando indietro, scorrendo verso la seconda voce, abbiamo la possibilità di attivare la registrazione in loop, che consente di scegliere un intervallo di tempo espresso in minuti, che come vedete può variare da 1 a 5 minuti. Optando per questa opzione potremo scegliere la lunghezza dei file che potrà essere compresa in questo intervallo di tempo. Suppongo che quando lo spazio sulla scheda microSD sarà esaurito verrà cancellato automaticamente il file più vecchio per far posto al nuovo. Ritornando alla schermata precedente, vediamo che la prossima voce ci consente di scegliere l'intervallo di registrazione del timelapse, che potrà essere impostato scegliendo tra 1, 3, 5, 10 e 30 secondi. Cliccando sulla freccia indietro possiamo scorrere nuovamente il menu impostazioni per esaminare le prossime 3 voci. Le prime 2, come si può scorgere, sono al momento disabilitate perché ovviamente la durata dei timelapse può essere impostata soltanto attivando la registrazione timelapse. Analogamente, la modalità rallentatore può essere abilitata esclusivamente scegliendo tra le risoluzioni disponibili, che molto probabilmente saranno 1080p a 120 fotogrammi al secondo e 720p a 120 e 240 fps. È possibile selezionare l'opzione video veloce oppure, ancora meglio, l'hyperlapse, che come vedete offre la possibilità di velocizzare il filmato di 2, 4, 6, 10 e 15 volte. Infine, tornando indietro, andiamo ad esaminare le ultime 6 voci del menu impostazioni,
La prima delle 6 consente di attivare o disattivare la funzione per la riduzione del vento e impostare la modalità notturna, non disponibile al momento perché la risoluzione è impostata in 4K. Per poterla attivare bisognerà impostare la risoluzione Full HD e successive. Potremo anche attivare il Timbo Data, che consente di stampare la data oppure la data e l'ora corrente sulle registrazioni. Ora vediamo più da vicino quale opzione contiene il menu delle impostazioni generali dell'Action Cam. La prima opzione che ci viene presentata è la frequenza dell'illuminazione artificiale, da impostare per evitare quei fenomeni di flickering. Per l'Italia bisogna settarla sui 50 Hz. La seconda voce ci consente di gestire i feedback sonori che l'Action Cam restituisce in corrispondenza di una determinata azione. Avremo la possibilità di attivarli, silenziarli e regolarne il volume. La terza opzione ci consente di optare per il microfono integrato oppure il microfono esterno da collegare alla porta micro USB. Con le prossime 3 voci potremo impostare il bilanciamento del bianco su automatico o manualmente, scegliendo uno dei 3 ambienti preimpostati. Andando indietro vediamo che possiamo applicare alcuni filtri, come ad esempio il bianco e nero oppure il negativo, che potrebbero ritornarci utili in qualche ripresa, rendendo più creativi i nostri video. Pigiando la freccia indietro andremo a visualizzare l'ultima voce di questa schermata. Quest'ultima ci consente di correggere automaticamente l'effetto fisheye, ovvero la tipica distorsione degli obiettivi grandangolari. È bene tenere presente che attivando questa opzione automaticamente disabilitate la stabilizzazione elettronica e naturalmente viceversa. Ora non ci resta che tornare al menu impostazioni per scoprire le prossime 3 voci. La prima delle 3 ci offre la possibilità di attivare la modalità subacquea. Una volta attivata renderà le nostre riprese subacquee più chiare e naturali. La seconda ci permette di settare la data e l'ora, operazione necessaria ogni qualvolta toglieremo la batteria perché riporterà l'Action Cam alle impostazioni di fabbrica. La terza e ultima voce di questo trio consente di impostare l'autospegnimento del display, che potrebbe avvenire dopo 1, 3 o 5 minuti. Poi, tornando indietro e scorrendo ancora il menu impostazioni, troviamo la prima voce autospegnimento, che come visto per l'autospegnimento del display potrà essere impostato dopo 1, 3 oppure 5 minuti. A differenza dell'autospegnimento del display, che scurisce solamente quest'ultimo, mentre stiamo registrando, quest'ultimo spegnerà completamente l'Action Cam, permettendo un risparmio sulla batteria. Tornando alla videata precedente troviamo l'opzione Avvia video. Attivandola avvierà automaticamente la registrazione all'accensione dell'Action Cam. Infine, tornando indietro, come ultima opzione di questa schermata potremo impostare la lingua, impostazione già fatta durante la prima configurazione. Scorrendo ancora più giù vi sono le ultime 2 opzioni, la prima delle quali permetterà di formattare la scheda micro SD, mentre selezionando la seconda e ultima voce potremo riportare l'Action Cam alle impostazioni di fabbrica. Ottenere informazioni sia sul modello dell'Action Cam che sulla versione del firmware installato sull'Acrostool CT9009. Infine, tornando indietro, potremo conoscere tutte le informazioni inerenti alla scheda micro SD. Come anticipato qualche minuto fa, le opzioni cambiano al variare della modalità in cui ci troveremo. Quindi se adesso torniamo indietro fino a ritornare al menu principale ed eseguiamo uno swipe da sinistra verso destra, passeremo dalla modalità video alla modalità foto e ci addentreremo nuovamente nel menu impostazioni. Noteremo che sono cambiati i sottomenu, non solo le icone ma anche le varie opzioni disponibili. Ad esempio, selezionando la voce risoluzione, ora potremo optare tra una scala che va da 20 fino a 5 megapixel. Troviamo la voce ISO, che nella modalità video non era presente e che potremo impostare su automatico oppure selezionare manualmente il valore dell'ISO da 100 fino a 3200. Tornando alla schermata precedente, scorrendo verso il basso, troviamo la modalità scatto continuo, la modalità autoscatto e lunga esposizione, che ci consente di scattare fotografie in notturna in condizioni di scarsa luminosità.
Credo di avervi detto tutto quello che c'era da sapere riguardo all'Action Cam CT9009 della Cross Tour, ma se avete dubbi o domande o semplicemente volete togliervi delle curiosità, non dovete far altro che lasciarmi un commento nella descrizione del video e io vi risponderò quanto prima. Pensavate che fosse finito? No, perché tra qualche secondo vi mostrerò un video confronto tra il microfono integrato e quello esterno ed uno che mette in evidenza la bontà della stabilizzazione elettronica delle immagini in dote alla CT9009 della Cross Tour. Nella descrizione qui in basso troverete tutti i link e le info. Vi chiedo un grandissimo supporto con un like a questo video. Condividetelo con i vostri amici se ne avete voglia. Se non l'avete già fatto vi rammento di iscrivervi al canale attivando la campanellina delle notifiche. Il modo migliore per sostenerci è poter offrire contenuti sempre più interessanti. A me non resta altro che salutarvi e ringraziarvi di cuore per aver guardato il video. Non perdetevi il prossimo. Ciao da Michele e stay tuned con Twister Android. Eccoci qui per provare sul campo la CT9009 della Cross Tour in un breve testo col microfono integrato. Ho settato la risoluzione video a 4K a 30 fotogrammi al secondo, attivata la correzione per la distorsione della lente, quindi al momento non potrò utilizzare la stabilizzazione elettronica. Sto camminando per strada, ci sono dei rumori di fondo, per cui ora camminerò ancora per qualche secondo, facendo silenzio in modo da poter valutare come il microfono integrato riesca a catturare, oltre alla voce, anche i rumori ambientali, valutando la qualità del microfono integrato. Vediamo adesso col microfono esterno collegato USB. Il microfono come va? Le impostazioni sono le medesime. Risoluzione video a 4K a 30 fotogrammi al secondo. Correzione per la distorsione della lente attiva. L'Action Cam è montata sull'impugnatura stabilizzante e come potete vedere dall'immagine sto continuando il medesimo percorso. Non ci sono particolari rumori di fondo se non quelli di qualche macchina occasionale che sta percorrendo la strada adiacente. Camminerò ancora un poco in assoluto silenzio per poter valutare come il microfono esterno riesca a carpire i rumori ambientali oltre la mia voce. Ora vediamo come si comporta la stabilizzazione della nostra Cross Tour CT9009. Lo scenario non è cambiato molto. Le impostazioni per quanto riguarda la risoluzione è la medesima, ovvero 4K a 30 fps, ma questa volta ho lasciato l'impugnatura per valutare al meglio la bontà della stabilizzazione elettronica dell'immagine. Utilizzando esclusivamente la mia mano, ho attivato la stabilizzazione elettronica dell'immagine, che ha automaticamente disabilitato la correzione per la distorsione della lente. Come avrete ben capito, non è possibile attivare queste due opzioni contemporaneamente, ma solo alternativamente. Tutte le altre opzioni invece sono impostate su automatico, per cui ora continuerò a camminare per qualche secondo in modo da riuscire ad avere un'idea migliore della bontà della stabilizzazione elettronica. Adesso l'ultimo test della giornata. Sto ripercorrendo il medesimo percorso di prima con la stabilizzazione elettronica dell'immagine spenta, che ci permetterà di valutare al meglio. Ovviamente sto utilizzando le stesse impostazioni di prima e quindi questo è il risultato che si otterrebbe utilizzando questa Action Cam a mano libera senza stabilizzazione elettronica dell'immagine. Io vi saluto e vi ringrazio nuovamente per la visione. Non perdetevi il prossimo video. Ciao da Michele e rimanete sintonizzati con Twister Android.